Il primo giorno di amore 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 Uno, due, due Buongiorno signora Maria Buongiorno L'amore bellissimo Da quanto tempo non fate più l'amore? Due mesi Due mesi, due anni Che cos'è? Mi vuoi sposare? Ok, ciò ciò ciò! Mi hai! Mi hai! Mi hai! Mi hai! Forse pensano che io sia solda Vendi questo benedetto ristorante Vendi questo benedetto ristorante Vendi questo benedetto ristorante Finché hai chiuso la porta? Lo sai che hai combinato? O la stiamo bloccando? Come bloccati? È disposta a fare qualunque cosa Pur di non perderti e farti felice Io ho detto tante bugie Ma soltanto per l'amore Soltanto per far felice la persona che amo Io sono innamorato della vita Io ci credo molto nell'amore C'è le gocce mannacce! No, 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 ti prego, ti prego, ti prego Lascio stare, vai, vai subito Vai subito No, non ce la faccio Non ce la faccio, non ce la faccio, non ce la faccio Non ce la faccio, no! Vendi il ristorante Fuggiamo niente Ti piace Maria? Come ti viene in mente? Rinuncio per una questione di coscienza Stai mentendo? Perdonami Ti chiedo scusa, Maria Ma tu non puoi sposarti con Leo L'amore è bellissimo Eh sì Adesso sento che sono pronta anche per il sesso Tu e io